Ciao a tutti, amici del Capricorno, benvenuti e bentornati. Io sono Ilaria e su questo canale parlerò di tarocchi, metafisica, spiritualità e quant'altro possa essere d'aiuto ad ognuno di noi per il proprio percorso di crescita personale e spirituale. Bene, mostrami, Capricorno, tendenze energetiche affettive per la seconda metà di febbraio. Già visto la ruota della fortuna e l'imperatrice, ragazzi, wow! Nuovi progetti, cambi in vista, nuove opportunità di espansione, nuove opportunità di crescita. Potrebbero anche essere occasioni fortunate con la ruota della fortuna, un aiuto inaspettato da parte di una madre o di qualche parente. Potrebbero essere vincite al gioco. Insomma, quando c'è la ruota della fortuna, ragazzi, si parla sempre di un cambio inaspettato. Normalmente sono cambi positivi, ma non è detto perché comunque è una carta numero 10 e quindi parla sempre di una chiusura di ciclo. Andiamo a vedere di che cosa si tratta con i tarocchi. Come sempre vi ricordo che le letture sono generiche, sono per un collettivo, quindi è facile che non risuoni tutto. Se non risuona nulla o se voleste completare il vostro messaggio, vi consiglio di ascoltare l'ascendente, il segno lunare oppure Venere. Per capire come unire questi oroscopi ho pubblicato una guida, la trovate sotto nella descrizione del video e sempre nella descrizione del video trovate anche il mio indirizzo email nel caso vogliate contattarmi, il link per le previsioni del 2004, il link per le tarot pratiche, ce n'è una al mese fino a maggio e sono dei mezzi pomeriggi, diciamo, dove si fa pratica sulla lettura dei tarocchi. E vi ricordo inoltre che fino alla fine di febbraio è in promozione la lettura karmica. Comunque trovate il link sotto nella descrizione del video. Bene, andiamo a vedere questa lettura che è una lettura sugli affetti in generale, quindi può riguardare famiglia, può riguardare una relazione di coppia, può riguardare qualche amico. Cercate di adattare voi la lettura alla vostra realtà con gli esempi che vi darò man mano. Se siete single, le letture dei single sono già uscite, sono già online, ok? Allora, partiamo con la forza, un 9 di pentacoli, un 2 di coppe, il matto, la regina di bastoni, un 3 di coppe, abbiamo il carro e un fante di spade. Allora, partiamo con questa forza. La sento molto come una carta di apertura verso il mondo esterno in generale, direi. Probabilmente qualcuno è come se si fosse presa una decisione. Potrebbe essere una decisione, mi viene da dire, con questo 9 di pentacoli di star da soli. Ho come questa sensazione, perché il 9 di pentacoli è una carta di indipendenza, sia economica, sia emotiva, sia affettiva. È una carta di qualcuno che ha un forte carattere ben sviluppato, che non ha bisogno di nessuno, è una persona che ha già una sua ricchezza interna ma anche esterna. Andiamo a vedere la forza. Allora abbiamo un cavaliere di bastoni al contrario e un mago. È come se ci fosse la volontà verso, diciamo, la metà di febbraio di iniziare qualche cosa di diverso rispetto a prima. Andiamo con il 9 di pentacoli. Abbiamo un 6 di spade, un 3 di bastoni, 8 di pentacoli e 7 di coppe. Allora, ho la sensazione che per qualcuno potrebbe essere una relazione con un capo o una capa.
Per qualcun altro invece, ragazzi, potrebbe essere il fatto che si debba lasciare un qualche tipo di relazione indietro, o di contatto, di conoscenza o di amicizia per questioni di lavoro. Andiamo avanti, vediamo il 2 di coppe. Abbiamo un 3 di coppe che avete già lì in fondo. Di nuovo un 9 di pentacoli e un 5 di spade. Sì, io qui ho la sensazione che probabilmente ci sia, non lo so, come la sensazione che sia un accordo che però è confuso, perché c'è un 5 di spade. Qui sento una forte indipendenza, può essere un'indipendenza nel quotidiano, un'indipendenza lavorativa, può essere un'indipendenza caratteriale, come vi dicevo prima. È come se qualcuno nella seconda parte di febbraio, scusate, nella terza settimana di febbraio si allontanasse da certe idee. Guardate, è uscito, lo lascio perché è proprio cascato sopra il mago. È come se si fosse allontanate da certe idee, come qui la forza, ok, decido che non è più la relazione per me, che non è più la persona per me, che non è più il progetto per me, mi allontano, vado avanti, inizio a creare nuovi progetti per me, ad allontanarmi da certe idee. Comincio, diciamo, a ritrovare la mia indipendenza, la mia autonomia, però qui è come se fosse confusa la cosa. Ragazzi, se per caso non volete figli, proteggetevi molto molto bene e nel caso vogliate figli, per adesso vi dico che la terza settimana è ottima, quella di febbraio. Andiamo a vedere il matto. Abbiamo un 2 di bastoni e un 6 di bastoni. Ho capito la confusione qual è. La confusione, ragazzi, è sul se questa relazione barra progetto può realmente avere un seguito con questa persona. Andiamo a vedere la regina di bastoni. Tre di spade imperatore. Guardate ragazzi, ho come la sensazione che potreste scegliere con questa forza di andare verso la vostra indipendenza perché l'altra persona in questo caso o è già legata, nel senso che insomma c'è comunque una terza energia coinvolta. Questo lo sento perché c'è un 3 di coppe. Credo che siate voi la terza energia coinvolta, che vorreste di più da questa relazione. E vi dirò, anche se fosse una questione magari tra parenti, è come se ci fosse un progetto lavorativo in mezzo, dove però a voi piacerebbe lavorare voi e un'altra persona, mentre invece c'è qualche terza energia che si introduce. E questo fa sì che, primo, ho l'idea che creerà sofferenza. Andiamo a vedere il 3 di coppe. Appeso 10 di coppe e 5 di pentacoli. Ragazzi. Sì, ho come la sensazione che qualcuno penserà, mi viene da dire se abbandonare la situazione o no. Per qualcuno potrebbe essere la famiglia, se siete voi quelli impegnati. Qui ho come l'idea che ci sia una relazione
che potrebbe essere sul lavoro, comunque con una persona sul lavoro, e che potrebbe non essere una relazione lineare, cristallina. Fortemente potrebbe essere una relazione a tre, per qualcuno è l'altro che è impegnato, per qualcun altro invece siete voi, e qui c'è una sorta di ok, ma devo distruggere quello che ho creato? Andiamo a vedere la carta del carro, anche perché poi avete questo fante di spade alla fine che mi dice che avete proprio bisogno, regina di denari e torre, sì. Qui ragazzi c'è da far crollare qualche sicurezza, è come se vi consigliassero di, diciamo, togliervi i castelli in aria, uno, di non dare tutto per scontato, due. Quando c'è la torre si parla sempre di una caduta dell'ego. Vi dico, è come se qualche idea che avete avuto fino ad adesso, nella seconda parte di febbraio un po', venisse minata. E se per caso arrivate dall'inizio di febbraio che avete iniziato una nuova relazione, una nuova conoscenza, state attenti, allontanatevi da certe idee di unione, perché qui devo dire che la persona non è proprio onesta. Rischiate poi di accettare situazioni solo per amor di pace. Andiamo a vedere una di queste carte, che sono i lati d'ombra della situazione su cui dovete lavorare. Vi dico, attenzione con questo 5 di pentacoli a non perdere le chiavi, a non perdere gli occhiali, il telefono, a non perdere tempo, perché è una carta di perdita, è una carta di delusione. Vi dico, se per caso siete in un matrimonio e vi rendete conto che l'altro tradisce, nella quarta settimana di febbraio, ragazzi, siete lì che state valutando se perdonare la persona per mantenere la famiglia unita oppure se far crollare questo tipo di realtà, perché comunque vedete che non vi porta da nessuna parte. Fatemi sapere nei commenti come vi risuona di più. Perché qui ho imperatrice e imperatore, però c'è anche la ruota della fortuna che mi parla di un cambio di ciclo, di un cambio anche karmico per qualcuno. Andiamo a vedere un lato ombra della situazione per vedere come lavorarlo, come portarlo alla luce, come insomma affrontarlo. Opinioni. Che interessante. Le opinioni sono sempre soggettive, sono filtrate dalla propria realtà, dal proprio sistema di credenze, però quando l'altro dà un'opinione vi dice molto su come pensa l'altro. Anche se l'opinione è su di voi, però voi non c'entrate niente, è il suo modo di mandare l'informazione, è lui che, o lei, che filtra, crea la sua idea e poi ve la comunica. Quello che vi dicono gli altri, diciamo così, che potrebbero essere prese come opinioni, staccatevi dall'idea che siano certezze. Che interessante, ragazzi. Fatemi sapere come vi risuona. Ecco, la fatina è già uscita. Ascolto, e la sento molto collegata con questa carta delle opinioni. Ascoltate che cosa ha da dire l'altro. È molto importante, nella sezione degli abbonati ho pubblicato una playlist che si chiama Leggere le persone e spiega proprio come, in base a quello che dice l'altra persona, a come lo dice, si può capire molto del tipo di emozione che sta provando l'altra persona nel momento in cui vi sta parlando e anche del modo in cui la persona ha di vedere la vita, di vedere la relazione. Quando si sente parlare qualcuno si capisce che tipo di idee ha la persona in base a quello che vi dice e qui vi invita ad ascoltare l'altro per capire
se le idee, se le certezze che avete avuto fino ad adesso sono reali oppure se è ora di buttarle giù. È un po' come se vi invitassero a creare un dialogo e a controllare quello che l'altro vi risponde per sapervi orientare meglio, mi verrebbe da dire. Amici del Capricorno, questo è quello che avevo per voi, spero che la lettura vi sia stata utile. Fatemelo sapere con un like, un commento. Se avete piacere di supportare il canale potete iscrivervi o condividere il video, e se volete iniziare un percorso di crescita con me potete scrivermi una mail oppure abbonarvi al canale. Io vi ringrazio di essere stati qui con me, vi mando un abbraccio e ci vediamo nei prossimi video. Ciao ciao!